Sa ero, abanero, abanero, mio gru, mio gru di letto, portami il tuo mie, portami il tuo miele gru. Il mio gru di letto, il tuo gru di il tuo mie giu, il tuo mie gru di letto, portami il tuo mie mese, abanero, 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 caro stornello bastia mia portatile accorri un grembo a me forte e volatile entra un signolo nel mio buio nido e batti le ali e scuotiti al mio grino abanero te quiero abanero te quiero